ripetiamo abbi pietà di noi Gesù Cristo che hai voluto essere inchiodato alla croce abbi pietà di noi Gesù Cristo che sei andato liberamente e volontariamente incontro a tante sofferenze come agnello innocente abbi pietà di noi Gesù Cristo che tanto hai sofferto nell'innalzamento della croce abbi pietà di noi Gesù Cristo che hai saltato da terra attiri tutto a te Gesù Cristo che dalla tua croce domini tutti gli empi Gesù Cristo che nella croce hai il primo e l'ultimo pensiero al Padre Gesù Cristo che previ per i tuoi crocifissori Gesù Cristo che hai trovato nell'ignoranza l'ottenuante al peccato dell'uomo Gesù Cristo che sei diventato lo proprio dell'innalzamento Gesù Cristo che dalla croce hai visto i soldati dividersi le tue resti abbi pietà di noi Gesù Cristo che sei insultato pur tra i tuoi tanti dolori abbi pietà di noi Gesù Cristo che doni il malviso al buon ragione abbi pietà di noi Gesù Cristo che hai dovuto la tua madre participe della tua redenzione abbi pietà di noi abbi pietà di noi Gesù Cristo che ci hai dato per madre la tua stessa madre abbi pietà di noi Gesù Cristo che soffri l'abbandono del Padre ed è ugualmente lo preghi abbi pietà di noi Gesù Cristo che hai manifestato la sede materiale per esprimere la più intensa sede di anime abbi pietà di noi Gesù Cristo che hai compiuto in tutto la volontà del Padre abbi pietà di noi Gesù Cristo che hai mandato un alto grido perché tutti guardassero a te e trovassero la salvezza abbi pietà di noi Gesù Cristo che hai chiamato il Capo come atto di suprema obbedienza al Padre abbi pietà di noi Gesù Cristo che ci hai insegnato a morire invocando il Padre abbi pietà di noi Gesù Cristo che hai consegnato lo Spirito nelle mani del Padre abbi pietà di noi Gesù Cristo che nella tua morte ci hai rivelato il tuo inverno Corso gratuito Grazie. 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 Signore Pietà, Cristo Pietà, Signore Pietà.